Gloria a Dio, benedetto sia il nome di Gesù. Siamo nella gioia in questo giorno di martedì, trovandoci nella casa del nostro papà, amen, lodando il nostro Dio, che è il nostro Padre. Alleluia. In Geremia, egli dice, nel libro di Geremia, capitolo 1, dice, io ti conoscevo prima che abitassi il grembo di tua madre. Amen. E dice a Geremia, e questo è rivolto a ognuno di noi. Noi capiamo qui che Dio ci aveva già creato spirito e poi ci ha dato questo anima e corpo nel grembo della nostra madre. Questo avviene. Vediamo che veramente l'essere è un miracolo di Dio. Alleluia. Noi siamo dei miracoli, noi siamo creati all'immagine sua e vogliamo veramente lodare il nostro Dio stamattina con tutto il cuore, alleluia, riconoscendolo Padre. Gesù dice a Maria Maddalena, io vado al Padre mio, al Padre vostro, al Dio mio, al Dio vostro. Noi abbiamo Dio per Padre. Voglio invitarvi, amen, alleluia, noi quando finiamo un programma per riprendere, amen, alleluia, c'è un po' di stanchezza, dormiamo un po', ma io invito ognuno di noi di non dormire, amen, anche se non hai dei programmi nelle chiese che ci sono delle primizie da offrire a casa tua, alzati, perché il nemico attacca quando dormiamo, è vigliacco, non ci attacca quando io e te siamo svegli, hanno paura di noi, ci attaccano mentre siamo stanchi, hai finito un programma di preghiera straordinario, arrivi a casa, puff, sei stanca, allora lì il nemico ti attacca quando sei stanca, quando dormi, il nemico non ti attacca quando sei sveglia. Allora io prego il Signore che il sonno che Dio vi dà sia poco ma che vi basta nel nome di Gesù. Se vi hanno attaccato, riarmatevi nel nome di Gesù e riattaccate, reclamate tutto ciò che vi è stato rubato nel nome di Gesù. C'è potenza, c'è liberazione nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Benedetto è il nome di Gesù. Santo, degno, lode. Ora canta shakabakasaka. Volevo cantare insieme 470. Se la sorella Rebecca ci guida perché il ritmo è un po'... non ci ritroviamo stamattina, amen? Alleluia. 470. Qui mio Signore, ti miro faccia a faccia. Signor, ti miro Faccia a faccia. Qui gli invisibili beni vuol toccare. Qui vuoi afferrare di più della tua grazia. e sul tuo In seno pace riposa. Qui vuoi cibarmi del celeste pane e voglio bere del tuo amore il vino. Qui vuoi ogni terreno peso e vuoi gustare il tuo perdono divino. Fugge quest'ora di timore ad uno che ci ricorda la gran festa in cielo. Qui pregustiamo già la gioia eterna, la cena delle nostre dell'agnello. Troppo veloce passa questa messa, passano i simboli, ma giammai il tuo amore. Scompare il pane, i vini, ma tu rimani, solo il scudo nostro protetto. Amen. Vogliamo alzare la voce e cominciare a pregare. Alza la voce insieme a me. Dall'ode. Gloria a te. Santo, degno, lode. Ora canta shaka bakasaka della shaka sai. Ora Baba, oggi è martedì, non mancare l'appuntamento perché pregheremo ancora stasera in modo straordinario. Il mese di febbraio sarà un mese che pregheremo tanto. Ora canta shaka bakasaka della shai. Tutto ciò che ti è stato rubato mentre dormivi, perché eri stanca, il Signore ce lo restituirà nel nome di Gesù. Shaka saka tala shaka sai. Invoca il sangue di Gesù, invoca il sangue di Gesù. Ora canta sheka baka saka tala shai. Invoca il sangue di Gesù, Oh reba canta sheka baba canta la shaka basai. Invoca il sangue di Gesù, Ora canta shaka baka saka tala shai. Dall'ode. Ora baba shere bebe canta la baba. Ore kente shaka baba canta la baba. Ora
rababa shere bebe shira baba. Irekente shaka sakata la shai. Oh rebaba shire bebe kata la baba. Oh rebaba ire bebe shere bebe. Riarmaci. Oh c'est moi ça la stratégie. Moi ça dit ça. Senza di te non facciamo nulla. Oh rabakanta sheka baka sakata la shai. Download. Oh rababa shere bebe ire bebe. Oh rekente shaka baba kata la baba. Download. Oh rababa ire bebe shara baba. Nessun Dieu pas la terre. Papa, venez mater contre les Philistins. Venez mater contre les Jébusaïs. Venez mater contre les Moabites, papa. Oh rakanta sheka baka sakata la shai. Download. Oh c'est ton sangue. Riamaci, riasaci. On a rénové notre force, papa. Le nom de notre famille, papa. Et notre fille, notre nipote à terre. Download. Oh rakanta shaka baka sakata la shai. Oh rabakanta sheka sakata la shai. Lord. Download sharababa. Lord santo. Download. Le nom de Jésus. Le nom de Christ Jésus. Oh rababa shere bebe. Download. Oh rababa shaka sakata la shai. Lord santo Daniel. Download. Le nom de Jésus. Download sharababa. Oh rebaba kanta shaka baba. Oh rababa rebebe shaka baba. Oh rebebe shekente le bakashai. Download. Oh rababa shere bebe rebebe. Ton sangue. Ne me kame ton sangue. Je dis ton sangue. Et ton sangue, Dieu, ton sangue, papa. Viens à dévorer, viens à consommer, viens à libérer à notre prière, papa. Viens à libérer. Oh rakata shaka baka sakata la shai. Ne me kame nome de Jésus sangue. Soyez une précaution, une incantation, papa. Ne me kame sangue, nome de Jésus. Soyez une précaution, une incantation. Download. Oh rebakanta shaka sakata la shai. Papa, mentre dormivamo, l'ennemico è venuto a rubare, papa, mentre dormivamo, l'ennemico è venuto a praticare delle incantazioni, imprecazioni. Oh rakanta shaka bakasai. Ma tu hai detto a Balaam, non si può maledire ciò che Dio non ha maledetto. Alza la voce, libera il nome e cognome. Dacci uno studio di responsabilità, uno studio di serietà per combattere, uno studio di serietà. Libera ogni seme, papà, ogni seme che hai detto, ogni cibo che abbiamo ricevuto durante la notte. Noi beviamo del tuo sangue, Giovanni capitolo 6, 53, 56, papà. Noi beviamo del sangue di Dio, sangue di Cristo. Lode, papà. Lode, shaka, baba, ire, bebe. Ikente, shaka, sa consuma. Carbone di fuoco su di loro. Carbone di fuoco, papà. Nel nome di Gesù. Libera il nostro spirito, anima e corpo, papà. Ora, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Liberaci, shaka, baka, sakata, libera i nostri occhi, papà, Lode. Download. Oh rakata sheka baba shira baba. Veniamo a te, bisognoso di te. Tu sei stato, rinnovaci, riarmaci, dacci la strategia. Oh guidaci, Santo, vieni, distruggi le imprecazioni, incantazioni. Oh rakata shaka sakata. Cancella i nostri nomi, con il sangue nostro Dio, cancella il nome dei nostri figli, cancella il nome dei nostri nipoti, cancella papà, le loro imprecazioni, incantazioni. Lode, Santo, lode, Adonai, lode, livaci. Tu sei il nostro Dio, nostro rifugio, papà. Non siamo andati dietro al nostro Dio straniero, non ci siamo inclinati ad adorare dei dei, siamo rimasti fedeli al Dio del nostro Padre, Abramo, Isacco, Israele, papà. Livaci, shera, baba, irebebe, canta, baba. Oh, bakata, sheka, baba. Download, Sio, download. Israele, asa, tuo Dio, asa. Acclamalo. E le rade, le sue, l'alfa, l'omega. Oh, rakanta, sheka, sai. In Israele non c'è magia, in Israele non c'è astrologia, papà. Livaci. Download, shaka, c'est ton fuoco. Noi invochiamo il fuoco che divora. Nel nome di Gesù. Oh, rakanta, sheka, baba, irekente, shaka, sakata, la shai. Oh, rababa, shere, bebe. Lode, Adonai. Download. Santo Degno. Nessun Dio è per te. Tuo sangue. Livaci. Liva i nostri cuori, papà. Tutto ciò che è stato ogni orecchio riceve il tuo fuoco. Ogni orecchio nel mondo spirituale, papà. Per sentire
Padre, tutto ciò che diciamo qui sia divorato, papà, sia divorato, consuma, divora. Deuteronomio 4:24, divora, papà, ogni orecchio, papà, sono la coda che occupa il loro posto, papà, e che la testa prende il sopravvento. Oh, re, canta, shika, papà, il re, bebe, consuma, divora. Deuteronomio 4:24, divora, liva, taglia il legame, taglia, oh, re, papà, disarma, lega, ci hai dato le chiavi del regno del cielo, ciò che legheremo qui sarà legato in cielo, sheka, la canta la ba, oh, re, canta, sheka, babà, lode, dall'ode, Signore, dall'ode, oh, babà, tutto ciò che è stato rubato, noi lo reclamiamo, papà, parlando alla terra, all'atmosfera, al cielo, nel nome di Gesù, oh, racanta, comandando alla luna, nel nome di Gesù, al sole, nel nome di Gesù, dall'ode, oh, babà, al vento, nel nome di Gesù, la restituzione, ora, nel nome di Gesù, alleluia, dall'ode, oh, rabacanta, sheka, taglia quel legame, papà, taglia quei catene, taglia quei fili di ferro, taglia, alza la tua spada, Ebrei 4:12, taglia, Efesini 16:17, taglia, sciogli, tuo sangue, Gesù, tuo sangue, Cristo, tuo sangue, Alfa, Omega, tuo sangue, liva, rinnova, oh, rebacanta, sheka, babà, rompi, sciogli, lega, Signore, lega, questi spiriti di povertà, legali, non hanno parte con noi, papà, perché la vedova mangia, l'orfano mangia, il senza tetto mangia, casa famiglia mangia, papà, ricordati le nostre semenze, e liva, oh, reba, canta, shaka, babà, oh, re, canta, shaka, babà, tocca queste donne, papà, toccali, ora, papà, cavalli di fuoco, papà, cavalli di fuoco, ora, nel nome di Gesù, ci tocca, noi tocca a te, tocca a te, papà, ci tocca a te, oh, re, canta, shaka, babà, alza la voce a Dio, papà, e re, shaka, babà, toccali, riarmaci, dacci la strategia, riarmaci, rinnovaci, oh, re, canta, shaka, toccali, oh, babà, i re, canta, babà, e che c'è, shaka, babà, tuo fuoco, tuo sangue, shaka, babà, i che devo canta, shaka, ci riarmando, papà, ci arriviamo, papà, ora canta, shaka, babà, alleluia, rinnovaci, oh, rakata, shakas, grazie averci dato Gesù, grazie per quel sangue, grazie per lo Spirito Santo, papà, oh, questo mese sarà un mese di preghiera violente, perché sono i violenti che erediteranno il regno dei cieli, saremo violenti nell'adorazione, saremo violenti nella preghiera, papà, saremo puntuali qui alle 5 di mattina, cerchiamo, Signore, ci impegneremo per essere puntuali, per avere più ore di preghiera, papà, nel nome di Gesù, perché tu ci dai la forza per lavorare, papà, perché tu sei il fedele, il veritiero, papà, rimani con noi, papà, nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno, amen. Vogliamo aprire le nostre Bibbie in 1 Corinzi 3, 16 a 23. 1 Corinzi 3, 16 a 23. Alleluia. Non sapete che siete il Tempio di Dio e che lo Spirito di Dio abita in voi? Se uno guasta il Tempio di Dio, Dio guasterà lui, poiché il Tempio di Dio è santo e questo Tempio siete voi. Nessuno si inganni. Se qualcuno tra di voi presume di essere un saggio in questo secolo, diventi pazzo per diventare saggio, perché la saggezza di questo mondo è pazzia davanti a Dio. Infatti è scritto: egli prende i sapienti nella loro astuzia. E altrove il Signore conosce i pensieri dei sapienti, sa che sono vani. Nessuno dunque si vanti degli uomini, perché tutto vi appartiene. Paolo, Apollo, Cefa
il mondo, la vita, la morte e le cose presenti, le cose future, tutto è vostro. E voi siete di Cristo e Cristo è di Dio. Fin qui la lettura della parola di Dio. Même stamattina il Santo da ieri mi dice: voi mediterete qua, e noi siamo qua per meditare, per ricevere nel nome di Cristo Gesù. Versetto 16 dice: non sapete che siete il Tempio di Dio e che lo Spirito di Dio abita in voi. Amen, alleluia. Paolo qui ci rivela chi io e te siamo. Siamo il Tempio di Dio. Amen. E non soltanto, siamo anche il Tempio del Spirito Santo. Allora, se noi leggiamo in Giovanni capitolo 14, versetto 16, 17, 18, e che Gesù dice: io non vi lascerò orfano, vi manderò un altro consolatore. Noi siamo il Tempio di questo Spirito Santo. Come avviene? Nel giorno del battesimo, quando noi veniamo a essere immersa in questa acqua, che noi viviamo la crocifissione, la morte, la risurrezione di Cristo, lo Spirito Santo automaticamente viene, abita in noi. Per quello, quando Giovanni battezza il nostro Signore, il nostro Dio Gesù, quando lui esce dall'acqua, c'è una colomba dal cielo, scende e si posa sulla sua spada. Avviene così: dopo la immersione dell'acqua, lo Spirito Santo viene su di noi e noi diventiamo Tempio del Spirito Santo. Come la sorella che è stata battezzata domenica ha detto che c'è una pace che non ho mai vissuto da quando sono nata. C'è una pace dentro di me che se non la vivi non la puoi capire. Profetessa, non lo so, ma c'è una pace dentro di me perché si è riconciliato con il suo creatore. Adesso lei non è più una creatura, ma lei è diventata figlia, con le sue acciacchi, con le sue mancanze, con le sue debolezze. Dove lei cadrà, dove lei si rialzerà, lei comunque le sue carte di figlia li ha firmati questa acqua di battesimo. E per quello io ho detto: non cercare di essere perfetta, perché io e te non lo siamo. La perfezione nella parola ogni giorno ci taglierà, ogni giorno ci amerà, ogni giorno ci metterà contro il muro, ogni giorno ci abbraccerà. Questo fa la parola, ma tutto questo per tirare il meglio di noi, per togliere ancora ogni spazzatura di Satana o ogni legame ancora che vuole portarci a fare ciò che è contro la parola. Amen. Ma lei dice: io ho vissuto una pace da quando sono nata e mi seguiva come una bambina. Alleluia. Questo è veramente, questo avviene. Dio è straordinario, Dio è meraviglioso. Io ho detto che non battezzo finché il Signore non mi dà l'ok. E la cosa straordinaria è che il rapporto che ho con papà è questo: prima che battezzo c'è un vestito bianco che gli angeli portano, come per dire anche in cielo è stato approvato questo battesimo. Questo battesimo è stato molto attaccato spiritualmente, non fisicamente, ma molto spiritualmente. Ma Cristo si è glorificato, Cristo ha preso la vittoria. Abbiamo vissuto un'agape benedetta, una domenica straordinaria. Solo Gesù poteva fare questi miracoli. Leggiamo qualche versetto anche qui. Seconda Corinzi 6, 16, Efesini 2, 21. Primo Pietro 1, 14 a 16. Seconda Corinzi 6, 16. Seconda Corinzi 6, versetto 16. E che armonia c'è fra il Tempio di Dio e gli idoli. Noi siamo infatti il Tempio del Dio vivente. Come disse Dio: abiterò e camminerò in mezzo a loro, sarò il loro Dio. Amen. Ed essi saranno il mio popolo. Amen. Prendiamo anche prima Corinzi 6, 15 a 20. Israele, io voglio anche tu che mi seguirai attraverso questo canale Facebook, YouTube. Che cos'è? Cosa vuol dire essere Tempio di Dio? Allora, se io sono Tempio di Dio, la malattia non può coabitare. Un po' di influenza, un po' di stanchezza può avvenire, un po' di mal di denti può avvenire. Amen. Fa parte di questa carne. Ma noi dobbiamo essere consapevoli di chi siamo. Noi siamo Tempio del Dio vivente. Amen. Allora noi abbiamo l'autorità, alleluia, di sgridare qualsiasi malattia. Anche mal di denti devi sgridare, non devi lasciare che ti fa culare le lacrime. Devi prendere comunque autorità, alleluia. E ci sono degli attacchi che nel nostro male il nemico colpisce. Amen. Per quello che si prende le cura. E le unti di Dio saggi non può dire non prendere la pastiglia, non fare più terapia. No, si fa e si prega, perché ci sono delle mali che sono due: sono spirituale e sono fisica. Amen. Il fisico va curata e lo spirituale va curata. E ci sono delle mali che sono spirituali. Basta imporre la mano, c'è liberazione. Amen. È quello che è avvenuto domenica. Liberazione.
Sion, liberazione. Dio non può mostrare, il medico quando va a operare non ti mostra cosa ha tirato fuori, ma il medico che ha usato l'infermiera sa cosa è uscita. Mi capite? Domenica c'è stato un miracolo qui. Io prego Dio che le vite si conservano in Gesù, perché Satana non ci dà niente. Prima Corinzi 6, 15 a 20. Prima Corinzi 6, 15 a 20. Non sapete che i vostri corpi sono membra di Cristo. Prenderò dunque le membra di Cristo per farne membra di una prostituta. Non di certo, non sapete che chi si unisce alla prostituta è un corpo solo con lei, poiché Dio disse, i due diventeranno una sola carne, ma chi si unisce al Signore è uno spirito solo con Lui. Fuggite la fornicazione. Ogni altro peccato che l'uomo commetta è fuori del corpo, ma il fornicatore pecca contro il proprio corpo. Non sapete che il vostro corpo è il tempio dello Spirito Santo che è in voi e che avete ricevuto da Dio. Quindi non appartenete a voi stessi, poiché siete stati comprati a caro prezzo. Glorificate dunque Dio nel vostro corpo. Siete stati comprati a caro prezzo, al prezzo del Golgota, al prezzo dei chiodi, le colonne delle spine, lo sputo, la strappa della barba, la carne che veniva fuori dalla schiena. Questo è il prezzo, sì. Io e te dobbiamo prendere coscienza di chi siamo. Satana qualche volta ci abbatte perché la battaglia è mentale, la decisione è nel cuore. Prima che il cuore dice, boh, vabbè, lascio tutto, la mente cede. È qui la battaglia, non è qui. Qui è la decisione, qui è la battaglia. Allora che profetessa non ce la faccio più, è la battaglia che devi prendere autorità, perché il potere ti è stato dato, Luca 10,19, per gridare anche basta. Amen, alleluia, per dire no, per dire sì. Non so se mi faccio capire. Nella battaglia Efesini 2, 21, 1 Pietro 1, 14, 1 Pietro capitolo 1, 14, 16, prendiamo anche Matteo 18, 6 a 7. Efesini 2:21. Amen. Sulla quale edificò intero, ben legato insieme, si va innalzato per essere un tempio santo nel Signore. Amen. Chi ha Matteo 18, 6, 7? Matteo capitolo 18, versetto 6 a 7. 1 Pietro 1, 14 a 16. Ma chi avrà scandalizzato uno di questi piccoli che credono in me, meglio per lui sarebbe che gli fosse appesa al collo una macina da mulino e fosse gettato in fondo al mare. Guai al mondo a causa degli scandali, perché è necessario che avvengano degli scandali, ma guai all'uomo per cui lo scandalo avviene. Amen. Chi ha 1 Pietro capitolo 1, 14 a 16. 1 Pietro 1, versetto 14 a 16. Amen. Come figli ubbidienti, non conformatevi alle passioni del tempo passato, quando eravate nell'ignoranza, ma come colui che vi ha chiamati è santo, anche voi siate santi in tutta la vostra condotta, poiché sta scritto, siate santi, perché io sono santo. Amen. Siete santi perché io sono santo. Alleluia. Se uno guasta il tempio di Dio, Dio guasterà lui, poiché il tempio di Dio è santo e questo tempio siete voi. Qui l'Apostolo Paolo dice che uno può guastare quel tempio. Come avviene il guastare questo tempio? Mentre io e te dormiamo, l'empio viene a seminare, dice l'nemico è venuto a seminare durante la notte. L'empio viene a molestare, a violentare, l'empio viene a dare dei cibi che loro prendono parte, che tu dici di no. Tutto questo perché? Per indebolirti nella preghiera, per spegnere quel fuoco che è in te. Alleluia. Ma benedetto è il nome di Dio che meditando questa parola, Dio ravviva quella fiamma in te attraverso la vita dello Spirito Santo che è in te. Perché prima Corinzi 3,16 dice che io e te siamo tempio dello Spirito Santo. Amen. E vogliamo legare nel nome di Gesù, prendere autorità contro ogni spirito maligno che vuole dominarci o portarci paura nel nome di Gesù. Che tu sia violente, sì o raccapriccio
Ranta Shaka Bakasai. Non devi avere paura di loro, ma devi sgridare nel nome di Gesù. Devi dominare nel nome di Gesù. E devi, quando hai timore, o mentre stai pregando, o mentre stai adorando, come di notte ti hanno colpito, attaccato, loro pensano che poi il sopravvento. Non si può prendere sopravvento su Dio, non si può prendere sopravvento su Gesù, non si può prendere sopravvento sullo Spirito Santo. Satana sa che non può, perché Gesù dice: tu non tenterai il Signore Dio tuo. Allora Satana è un Dio, il suo Dio chi è? È Gesù. Amen. Tu puoi dormire, possono venire a mangiare a casa tua, tu puoi dormire, vengono anche a dormire nel tuo letto, tu puoi venire, vengono a danzare a casa tua, come se non possa sopravvento. Ma il problema è che non sa che tuo Dio non sonne, che non dorme. Salmo 121. Il momento che non sa, la spada davanti a loro, il fuoco dell'Eterno nel nome di Cristo Gesù. Alleluia, che Dio ci libera dal sonno. Dopo un programma il sonno arriva perché siamo umani. Guarda, Signore, non mi piace il riposo, però questo corpo mi chiama a riposarmi. Allora il nemico può venire e danzare anche a casa tua. Hai visto se metti a casa della profetessa? Hai visto? Lasciali danzare, perché dopo tu danzerai con il fuoco dietro di loro. Dammi un po' a me. Allora c'è chi fa il male ma sa dove mettersi. C'è chi va oltre. No, non ci basta, andiamo a casa sua, vieni a casa mia. Il momento che non sei io sarò a casa tua. Oh, dammi un po' a me. Non temere, Signore, mi piace la battaglia. Dio benedica quello che ci attaccano, perché ci tengono anche viva. È così, Signore, non ti arrabbiare, benedicili, prega per loro nel nome di Gesù. Allora tu non sei soltanto, dice il tema qui, Paolo ci insegna che io e te non siamo solo Tempio del Suo Santo, ma siamo anche Tempio del Dio vivente. Amen. Leggiamo qui anche 1 Timoteo 4:1, Atti degli Apostoli, qua è un po' lungo, Atti degli Apostoli 5:1-11, Filippesi 1:15-16. 1 Timoteo 4:1, Atti degli Apostoli 5:1-11, Filippesi 1:15-16. Prima Timoteo 4:1. Sì. Ma lo Spirito dice esplicitamente che nei tempi futuri alcuni appostaranno della fede, dando retta a spirito seduttore e adottore dei demoni. Adoratore dei demoni. Allora qui vedete che c'è uno spirito di seduzione. Amen, alleluia. Questo può avvenire anche, l'unto può essere sul pulpito, non importa che tu sia uomo e donna, perché nel mondo spirituale non importa. L'uomo può essere donna, donna può essere uomo. Amen. E per quello che nel mondo maligno, non so se mi faccio capire. La sorella ha letto prima Timoteo capitolo 1 e capitolo 4 versetto 1. Dice che daranno retta al spirito di seduzione. Lo spirito di seduzione vive nelle acque. Se tu la vedi, vedi che ha la tendenza così. Per quello che quando tu preghi contro di loro, quando cadono, tu li vedi anche su per terra, fanno così. Fanno così. Non è sempre lo spirito di serpente o pitone. Isaia 27. Amen. Può essere anche solo di seduzione. Va tagliato quella coda lì. Amen. Va tagliato quella coda lì e va tagliata la testa e spirito. Non è che tu tagli la persona, ma tu togli quel potere alla vita della persona. Tante volte quando sei dentro pensi che è una cosa buona. No, non è buona. Satana non dà nulla di buono, fratelli e sorelle mie. Amen. Allora la testa va tagliata perché c'è una cosa che avviene sulla testa. Siamo in diretta, vabbè, alleluia, non dobbiamo avere paura, noi dobbiamo essere insegnati. Se noi non siamo insegnati, noi non possiamo combattere. Tu combatti contro un nemico che non sai chi è, non sai come si chiama, non sai che testa coda ha, alleluia. Ok, noi siamo soldati, noi siamo guerrieri. Allora l'unto deve avere la conoscenza per insegnare alla Chiesa di Dio, amen, di non avere paura, perché se uno ha paura, anche se si affianca a te, che tu non hai paura, e comincia a sgridare nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, la persona che è vicino a te, che impara, che tu stai insegnando, comincia a dire, ma guarda che quando dice il nome di Gesù funziona, allora la persona anche prende fiducia, la sua fede diventa più forte. Non so se mi faccio capire. Va tagliato la coda, lo studio di seduzione. Non sai, a me mi fa ridere perché durante i miei miseri 9 anni vedo delle persone che si sono posizionate e fanno così. Guarda, ti mando fuoco nei tuoi occhi, il sangue di Gesù. Ti pensi che sono qui sul pulpito per prendere seduzione, il sangue di Gesù. Ma vedi qui che non ho tempo per te. E Signore, spassameli. Lo Spirito Santo ride. Alleluia. Leggiamo anche qui Atti degli Apostoli 5, 1, 11, Filippesi 1, 15 a 16. Ma un uomo di nome Anania, con Saffira sua moglie, vendette una proprietà e tenne per sé parte del prezzo, e se non è consapevole anche la moglie.
Un'altra parte la consegnò deponendola ai piedi degli apostoli. Ma Pietro disse: Anania, perché Satana ha così riempito il tuo cuore da farti mentire allo Spirito Santo e trattenere parte del prezzo del podere? Se questo non si vendeva, non restava tuo, e una volta venduto, il ricavato non era a tua disposizione? Perché ti sei messo in cuore questa cosa? Tu non hai mentito agli uomini, ma a Dio. Anania, udendo queste parole, cadde e spirò, e un gran timore prese tutti quelli che lo udirono. I giovani si alzarono, ne avvolsero il corpo, e portandolo fuori lo seppellirono. Circa 3 ore dopo sua moglie, non sapendo ciò che era accaduto, entrò. E Pietro rivolgendosi a lei, dimmi, le disse, avete venduto il podere per tanto? Ed ella rispose, sì, pertanto. Allora Pietro le disse, perché vi siete accordati a tentare lo Spirito del Signore? Ecco, i piedi di quelli che hanno seppellito tuo marito sono alla porta e porteranno via anche te. Ed ella in quell'istante cadde sui piedi e spirò. I giovani entrati la trovarono morta e portatela via la seppellirono accanto a suo marito. Allora un gran timore venne su tutta la chiesa e tutti quelli che udivano queste cose. Amen. Filippesi 1, 15-16. Filippesi 1, versetto 15 a 16. Vero è che alcuni predicano Cristo anche per invidia e per rivalità, ma ce ne sono anche altri che lo predicano di buon animo. Questi lo fanno per amore, sapendo che sono incaricato della difesa del Vangelo. Amen. Alleluia. Vedete la storia di Anania e tuttora lo Spirito Santo è così. Mio padre spirituale diede questa testimonianza una domenica, c'era la Santa Cena, ha avvisato tutti di non, chi non è a posto, chi mangia alla tavola di quello lì, questa domenica di non mangiare, di non prendere la Santa Cena. Però ci sono quelli che fanno orecchio di mercante e gli piacciono mettere la prova a Dio. Loro sentono, però gli piacciono mettere la prova a Dio. Questa donna che sa che non era a posto, va e prende la Santa Cena, perde vita. Così, pof in chiesa. Perde vita, perché lei mangiava già la tavola di quello lì, la tavola di Nabucodonosor, la tavola di Satana. E poi è venuta alla tavola di Dio, non ce l'ha fatta. Anche l'unto aveva già avvisato. L'unto di Santa Cena ha cominciato a pregare che Signore risuscitala, non mi è mandato qui per fare questo. E se l'ha risuscitato, Dio l'ha risuscitato. Allora Dio è clemente, amorevole, ma se Dio ci tocca, noi non ci alziamo. Per quello che uno ci stima, noi sappiamo che Dio c'è, ma noi comunque facciamo un po' i monelli. Amen. Non è che noi non sappiamo, ma però lui è buono. E poi lui non è veramente lento all'ira. Lo testimonia, non è che loro non lo testimoniano, ce lo dicono. Ma voi se vedete Dio, perché lo fate? Perché lui è buono. Sì, veramente Dio è buono. Se no non so quanti di noi rimaneremo in chiesa. Sì, no? La chiesa di Dio. Dobbiamo pregare che il Signore la liberi da ogni seduzione di Satana. Abbiamo sentito. Paolo al suo tempo c'era chi che predicava per vanagloria. Già ancora c'è che predica per la prosperità. No, ti piacerai, ti sposerai. Sì, Dio lo dà. Se lo dà all'empio, perché non lo deve dare a me e a te? La pioggia cade sul giusto e sul non giusto, perché Dio è giusto e buono. Amen. Ma il Vangelo di Cristo non è per la prosperità, il Vangelo di Cristo è per la vita eterna. E la prosperità sono cose in più. Amen. Ma quello che Cristo dà è una cosa che dura, è durativa, come si dice in italiano. Amen. Nessuno si inganni, dice Paolo, se qualcuno tra di voi presume di essere saggio in questo secolo, diventi passo per diventare saggio. La saggezza va data solo allo Spirito Santo e a Dio, perché la sapienza di questo mondo è pazzia davanti a Dio. Infatti è scritto, egli prende i sapienti nella loro astuzia. Sì, Dio lo fa. Amen. Come quell'uomo che dice, tu puoi evangelizzare tutti, ma quelle donne con il velo non li evangelizzare, perché vedi, hanno il velo. Allora il Spirito Santo mi dice, vai a dirlo di vendere solo i suoi frutti a quelli che non hanno il velo, quelli che sono senza il velo di non vendere il frutto.
Ok, lui, i clienti che pagano i frutti di 60 euro, 70 euro, sono quelli senza velo. E quelli che nel velo prendono frutti di 5 euro, di 6 euro. Non va bene. Allora, vedi, lo Spirito Santo dà in quel momento una rivelazione che lo mette contro il muro, perché finché non ci tocca i nostri interessi, i nostri figli, siamo un po' birichini. Ma quando Dio tocca la nostra vita, le persone che noi amiamo, i nostri figli e le nostre finanze, noi cominciamo a ragionare. Non so se parla qualcuno stamattina. Allora lui non voleva gli interessi di Dio, ma i suoi li vuole, come questo digiuno non gradito a Dio. Amen, alleluia. Allora tu dici di non evangelizzare quelli che hanno il velo, di evangelizzare solo quelli che hanno il velo. Allora il Signore ha detto di venire a dirti, e l'ho detto che Dio ha detto di venire a dirti, non vendere più la tua frutta a quelli che non hanno il velo. Vendi solo a quelli che non... Ah, ma lei è tremenda. Ha detto no, lo Spirito Santo è tremendo. Io non potevo arrivare a quel momento, dati questa rivelazione. Amen. Alleluia. Forza, coraggio, Cristo è con noi. Giobbe 5, 13. Leggiamo anche prima Corinzi 19. Romani 8, 17. Statiamo, leggiamo 32. Giobbe 5, 13. Prima Corinzi 1, 19. Romani 8, 17, statiamo, leggiamo i 32. Giobbe, abbiamo detto cos'è? 5, 13, Cicera lo può già leggere. Prima Corinzi 1, 19, Cicera lo può già leggere per il tempo. Sì. 5, 13. Giobbe 5, versetto 13. Che prende gli abili nella loro astuzia, sicché il consiglio degli scaltri va in rovina. Chi ha primo Corinzi 1, 19, Romani 8, 17, statiamo, leggiamo 32. Prima Corinzi 1, 19. Sì. Infatti sta scritto, io farò perire la sapienza dei saggi e annienterò l'intelligenza degli intelligenti. Amen. Alleluia. Chi ha Romani 8, 17, statiamo, leggiamo i 32. Romani 8, versetto 17. Se siamo figli, siamo anche eredi, eredi di Dio e coeredi di Cristo, se veramente soffriamo con Lui per essere anche glorificati con Lui. Poi 32. 32. Sempre no. Colui che non ha risparmiato il proprio figlio, ma lo ha dato per noi tutti, non ci donerà forse anche tutte le cose con lui? Amen. Nessuno dunque si vanti degli uomini, perché tutto vi appartiene. Questo dice l'Apostolo Paolo. Tutto ci appartiene dal momento che siamo figli di Dio. Noi abbiamo il potere di parlare alla luna, noi abbiamo il potere di parlare al sole, noi abbiamo il potere di parlare al vento, noi abbiamo il potere di parlare alla terra. Tutto questo sono dei insegnamenti nella battaglia nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Leggiamo qui Salmo 94, versetto 11. Salmo 94, versetto 11. Salmo 94, 11. Il Signore conosce i pensieri dell'uomo, sa che sono vani. Amen, sa che sono vani. Alleluia, sa che sono vani. Prendiamo seconda Corinzi 10, 7. Seconda Corinzi 10, 7. Alleluia. E voi siete di Cristo e Cristo è in Dio. Amen. Tutto è per noi. Alleluia. Seconda Corinzi 10, 7, sì. Voi guardate l'apparenza delle cose, se uno è convinto dentro di sé di appartenere a Cristo, consideri anche questi dentro di sé, che come Egli è Cristo, così lo siamo anche noi. Amen. Come Egli è in Cristo, così siamo. Prendiamo anche Galati 3, 29. Amen. Paolo dice proprio così: nessuno dunque si vanti degli uomini, perché tutto vi appartiene. Paolo, Apollo, Cefa, il mondo, la vita, la morte, le cose presenti, le cose future. Tutto è vostro e voi siete di Cristo, noi siamo di Cristo e Cristo di chi è? Di Dio. Chi ha Galati 3, 29? Si siete
di Cristo siete dunque discendenti di Abramo, Amen. eredi secondo la promessa. Amen. Se siamo di Cristo, siamo anche di Abramo. E lo vediamo come avviene in Galati capitolo 3, versetto 14. Cristo, alleluia, ci libera dalla maledizione in Galati 3:13 e Cristo ci porta spiritualmente parlando nel seno di Abramo per prendere parte di quella benedizione che Dio ha detto che lui, attraverso di lui, tutte le famiglie saranno benedette. Noi diventiamo la discendenza spirituale di Abramo, per quello che quando le reclamazioni della nostra famiglia o le reclamazioni di sangue ci reclamano, noi dobbiamo invocare il sangue di Gesù contro ogni reclamazione di sangue e contro le famiglie, perché sono le famiglie, il padre è stato in carcere, o lo zio è stato in carcere, o il nonno è stato in carcere, o c'è stata la droga, o c'è stata l'alcol, o c'è stata la prostituzione, perché ci sono delle nazioni che lo spirito della prostituzione domina. Sì, è la verità, e la Bibbia parla anche di queste prostitute che Dio libera. Rab fu liberata, il profeta Osea va a sposare una prostituta, amen, alleluia. Dio ci libera dalla prostituzione, lo spirito della prostituzione. Dio ci libera, abbiamo sentito la nostra sorella che ha letto, è un spirito di seduzione. Satana porta Eva a cadere usando lo spirito di seduzione. Oggi noi non combattiamo contro carne né sangue, ma noi combattiamo contro gli spiriti di stregoneria, spirito di voodoo che si vende come un gioco. Noi vogliamo mandare il fuoco, la spada a doppio taglio contro questi spiriti. Guardare la nostra famiglia in preghiera. Sion, io e te abbiamo bisogno di essere sempre alla presenza di Dio per spegnere questi dadi infuocati, per distruggere tutti questi spiriti vaganti, amen, nel nome di Gesù. Io e te dobbiamo cibarci della parola e essere arrenderci totalmente a Dio, perché per uno solo Dio protegge la famiglia, perché lui ha detto in Atti degli Apostoli 16:31, credi in Cristo Gesù e sarai salvato non solo te ma tutta la tua famiglia, amen. Vogliamo alzarci per pregare nel nome di Gesù. Santo, degno, lode. Voglio che tu preghi qualche minuto con me, sapendo che sei il tempio di Dio. Ogni mal di schiena non ha potere su di te. Se noi leggiamo Giovanni capitolo 14:23, dice: se noi osserviamo i suoi comandamenti, Gesù ha detto che lui e il Padre verranno a dimorare in noi. Allora dimora in noi lo Spirito Santo, dimora in noi Dio Padre, dimora in noi Dio Figlio. Tu che sei malata, tu che non ce la fai più e sei un salvato, sei nato di nuovo, io sgrido ogni infermità. Oh, tu che sei nato di nuovo, la spirito di depressione che ha dominato la vita di tuo padre, di tua madre, vuole dominare in te. Io comando che sia legato non con la mia forza ma con il potere di colui che ha ricevuto ogni potere. Matteo 28:18, nel nome di Gesù. Tu che stanotte o durante le notti stanca e dormito, sono venuto a rubarti l'esercito celeste che Eliseo dice a Gehazi, quelli che sono con noi sono più numerosi, escono a tuo favore per riclamare tutto ciò che ti hanno rubato nel nome di Gesù. Ogni proclamazione di spirito di morte contro la tua vita sia legato nel nome di Gesù. Chi ha toccato i tuoi figli nel nome di Gesù, Dio li tocca, perché lui ha detto a Zaccaria: chi mi tocca nel nome di Gesù. Chi ha toccato il tuo nipote, per te il tuo Dio si alza nel nome di Gesù. Alza la voce e prega. Ora canta sheka sakata la shai. Ora baba vieni a deprogrammare Satana, vieni a battere, vieni a umiliarlo. Mostra i suoi dadi infuocati, papà, dove i siriani si sono accampati contro Israele. Rivela ogni imprecazione, incantazione fatta sulla tua vita o il tuo nome, cognome sia cancellato, perché il sangue di Cristo cancella ogni peccato. Sheka sakata la shai. Dall'ode, libera. Papà, in Isaia 43 tu dai Seba e Etiopia, Egitto al posto di Israele, perché tu ami Israele. Libera i nostri nomi, che i nomi loro figli, nipoti siano loro papà, nel nome di Gesù. Gehazi non ha potuto prendere l'eredità che era Eliseo, papà, e la lepre si lega a lui. Chiunque si è alzato, papà, che ti prende l'eredità di Eliseo, ma ha voluto quello di Satana, che la lepre si lega a lui, nel nome di Gesù. Alza la voce, prega, shaka, sai, lavaci, nel lavare i nostri vesti. Apocalisse 22:14, per avere diritto all'arbre della vita, nel nome di Gesù, papà. Accecali. Il potere di Satana non è più del potere di colui che ha ricevuto ogni potere, nel nome di Gesù. Alza la voce, prega con me. Ora canta shaka, sai. Alleluia. Riavvivaci. Metti l'amore e la voglia di venire nel tuo tempio per lodare colui che è santo. Dai ogni somma lode, che i 24 anziani si possano e
lo adorano. Noi ci prostiamo e ti adoriamo. Non abbiamo altro Dio che te, papà. Non per noi, ma per il nome che tu hai innalzato. Non per noi, ma per il nome che tu hai glorificato, papà. Tuo sangue, papà. Tuo sangue, Gesù, tuo sangue. Ogni vita bloccata sia liberato. Ogni vita bloccata, papà. Che le catene si spezzano. Nel nome di Gesù. Ci avevano programmato per il sacrificio. Che siano loro al posto di quella persona. Ora, nel nome di Gesù. Alza la voce, prega con me. Alza la voce, prega. Ora canta shekasai. Ogni sogno di paura, ogni sogno di morte, ogni sogno di sacrifici, papà. Nel tuo tempo colpiscili perché sei tu che hai colpito, Signore, Badazar. Sei tu che hai colpito Absalom. Colpiscili, papà. Non per noi, ma per il nome di Gesù. Non per noi, ma per la parola vivente che è diventata carne e ha abitato un tempo tra di noi. Ogni attacco dell'empio durante la notte, cibo, papà, ho contato, cancella con il tuo sangue, Signore. Liva il nostro nome e cognome. Liva il nostro nome e cognome. Liva i nostri figli e nipoti. Liva ogni membro della nostra chiesa, papà. Nel nome di Gesù, lo shakasai. On te le shaka, papà. Dall'ode. Livaci. Oh, abbracciali, papà. Liva. Che poi non serve Etiopia. I Filistei, Moabiti, i Titi. Poi nel nostro posto, papà. Alza la voce, prega, shaka, papà. Oh, kente, canta la papà. I kente, canta, papà. Ora canta la shaka, papà. Ora, papà, scere, bebe. I kente la papà. Toccali. Oh, toccali, ora, toccali. Con dei cavalli di fuoco, il sangue di Gesù. Toccali, con tuo vulcano, papà. Tocca il cuore incisivo. Tocca. Liva. Acceca, legali. Falli scendere a piste, papà. Nel nome di Gesù, la voce pregazione. Ora canta, shaka, papà. Liva il tuo nome, liva. Liva la tua chiesa, liva. Ora canta, shaka, papà. Tocca. Dovunque vivono, papà, cammina sulla terra. Ora che la bocca della terra si apre contro di loro. Nel nome di Gesù. Oh, non sento la tua preghiera. Alza la tua voce, prega con me qualche minuto. Oh, alza la tua voce, prega con me qualche minuto. Alleluia, alza la voce. Proclama, dichiara, profetizza. Figlio dell'uomo. Oh, racanta shakasai. Lo Spirito di Dio abita in te. Ci va guastato quel tempio. Che stamattina sia guastata. La prega è stata deliberata. Esaia 55, 10, 11. Non torna a Dio vuota. Ci va guastato quel tempio. 5. Sia guastato ora. Alza la voce, shaka, bababa. I Filistei. Ore kabakanta, shaka, bababa. Erekente, bababa. Hai detto tu, papà. Ci va guastato quel tempio. Sia guastato stamattina ora. Orekente le bababa. Ora baba, shera, baba. Okente le bababa, ikente le bababa. Ora, guastali. Toccali, ora, toccali con tuo dito, toccali con la tua mano, il tuo braccio, toccali ora, toccali, alza la voce, prega come toccali, papà, toccali, infonde la sofferenza di tuo figlio, toccali, papà, toccali, visgali e toccali, papà, colpiscili, ora, colpisci il Satano, fuoco, orrecchiate la mamma, alza la voce, prega, ogni sperdizia, ogni incantesimo, ogni precazione deve essere cancellato con il sangue di Stamattina, ogni sangue, alza la voce, prega, shaka, baba, toccali, e che te canta bocca, o bocca ta shaka, baba, e che te bocca ta baba, o te la canta baba, alza la voce, prega, distruggi ogni forma di ascoltizia, distruggi, livaci. Alleluia. Noi vogliamo lodarti, papà. Domani stasera siamo qui per lodarti ancora più che mai. Papà, è finito che l'empio viene a casa nostra a danzare. Lo Spirito Santo li localizza. Lo rifiutiamo
questo non avverrà, questo non succederà. Esaia 7,7, ogni nome nostro, membri di questa chiesa, figli, nipoti, che è stato toccato, solo se noi non serviamo il vero Dio, sarà toccato. Ogni spirito di paura mandato contro di noi, tu vedrai il terrore di Dio nel nome di Gesù. Non essere quella cristiano, no, Dio è amore, sì, ma la faccia di Dio sono 4 facce. Alleluia, la faccia di Dio è agnello, aquila, leone anche. Alleluia, è il bufalo. La faccia di Dio non è sempre amore, amore. C'è delle volte il Signore dirà di pregare per quello che ci attaccano. E ci sono delle volte che Dio dirà attacca come una leonessa. Dice in Numeri 23, è come una leonessa. Ora canta shakasai. Allora è il momento di attaccare nel nome di Gesù. In Numeri, leggo questo e poi concludiamo subito nel nome di Cristo Gesù. Santo, degno, lode, lode. Adonai Elohim, stasera non mancare la preghiera, vieni, perché noi pregheremo come non abbiamo mai pregato. Benedetto è il nome di Gesù, santo, degno è. Dice Dio, Numeri 23, 22, Numeri 23, 22 dice, Dio lo ha fatto uscire dall'Egitto e gli dà il vigore del bufalo. Stamattina tu hai il vigore del bufalo, il tuo lavoro sarà piccolo, ogni impegno che hai stamattina sarà come un'aquila che si alza nel nome di Gesù. O tu lo testimonierai. In Giacobbe non c'è magia, in Israele non c'è divinazione. A suo tempo viene detto a Giacobbe e a Israele qual è l'opera che Dio compie. Ecco un popolo che si eleva come una leonessa e si alza come un leone. Egli non si sdraia prima di aver divorato la preda e bevuto il sangue delle sue vittime. Stasera non mancare, armati già a casa, vieni e vogliamo pregare, proclamare, dichiarare. Loro imprecano come Balaam, noi profetizzeremo nel nome di Gesù. Come Eliseo dice, Geaz, è il tempo di prendere tutto questo. La lepre che è uscita in Nama ti localizza. Cinque si è alzato contro di noi, la lepre lo localizza. Nel nome di Gesù saremo violenti nella preghiera. Nel nome di Gesù saremo intensi per aprire e chiudere il cielo. Nel nome di Gesù, come Eliseo, 80 quinto la battaglia, come Elia, nel nome di Gesù. Se noi ci affidiamo nelle tue mani e ti ringraziamo per lo zelo che ci dai di alzarci e riprendere autorità. Ogni autorità che è stata attaccata in questa chiesa è liberato ora. Ogni forza preparata per noi, ama contro i nostri figli, nipoti, cadrà, ama i suoi 10 figli. Papà, ci affidiamo a te. Noi sappiamo chi siamo, la testa non la coda. Dovunque ci hanno messo stamattina usciamo per la potenza dell'opera compiuta a Golgotha, occupando la testa non la coda, in alto non in basso. Padre, noi usciamo dalla tua presenza benedetti, ristorati, rinvigoriti. Padre, ti chiediamo ogni cosa, ti affidiamo la nostra chiesa. Grazie per come sta crescendo un modo violento. Satana non può impedirla. Padre, ci affidiamo a te nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Pace a tutti.